Atleticamente preparati come Marines strisciavano pancia a terra sui pavimenti di bar e sale scommesse del Piovese e del Veneziano per eludere i rilevatori degli impianti d'allarme. Nello zainetto gli arnesi per scassinare le slot machine, fuori sempre un palo. 2 gli arrestati dai carabinieri di Padova a Legnaro e Chioggia, una coppia di romeni di 28 e 31 anni. 9 i colpi che avrebbero messo a segno tra il dicembre 2016 e lo scorso ottobre tra Codevigo, Vigo Rovea, Sant'Angelo di Piove e Brugine nel Padovano, Campalto e Cavallino Treporti nel Veneziano. Tutti con questa tecnica strisciante. Il GIP della Procura di Padova ne ha ordinato l'arresto per furto aggravato e rapina aggravata. I 2, oltre che dei contanti e delle macchinette, si impossessavano di sigarette, gratta e vince e liquori. Un bottino totale di circa 50.000 euro, ma per gli esercenti derubati anche altre grane. Danni patrimoniali piuttosto rilevanti, scaturiti oltre che dall'ammontare della refurtiva, anche dal danneggiamento delle strutture, degli infissi, ma anche dei sistemi di allarmi che venivano completamente neutralizzati. I ladri sceglievano di giorno i loro obiettivi, quindi vi entravano in piena notte, in genere tra l'1:30 e le 4:30, infrangendo porte o finestre. Dopo una serie di furti della scorsa estate, i carabinieri di Piove di Sacco e Padova hanno iniziato una serie di servizi notturni. Dopo oltre 3 mesi di accertamenti, la certezza che gli autori della serie di furti a pancia in giù erano i 2 romeni. All'alba di oggi i 2 arresti.